Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata ad un cantante degli anni 30, Mario Pasqualillo. Mario Pasqualillo, all'anagrafe Salvatore Baldi, nasce a Napoli il 7 marzo del 1892. Suo padre Giovanni gli impartisce lezioni di canto, portandolo a conseguire il diploma al Conservatorio di Musica San Pietro a Maiella di Napoli. Prodigioso talento, a soli 10 anni entra a far parte del coro dei ragazzi del Teatro San Carlo. Contemporaneamente diviene membro del gruppo Tarantella Sorrentina, sotto la direzione di Gaetano Colucci, con il quale si esibisce nei più importanti alberghi di Napoli. Nel 1906, a soli 14 anni, inizia la sua carriera adottando lo pseudonimo Mario Pasqualillo. Il nome d'arte gli viene suggerito dal maestro Rodolfo Falvo, ispirato al grande interprete Gennaro Pasquariello, per il quale Salvatore prova un'immensa devozione. Debutta al Teatro Rossini, dove si esibisce negli spettacoli di varietà di Salvatore De Muto, noto interprete della Maschera di Pulcinella. I primi successi arrivano quando viene ingaggiato dall'impresario teatrale Nino Cruciani per esibirsi al Teatro Eden di Roma. Nel 1919 incide con la Phonotype di Napoli. Per 3 anni consecutivi, dal 1931 al 1933, partecipa al Festival Napoletano, organizzato da Ernesto Murolo e Ernesto Tagliaferri. I primi 2 anni nella città di Sanremo, il terzo anno a Lugano. Grazie alle sue esibizioni si guadagna la reputazione di ottimo cantante di giacca. Durante la carriera si dedica anche alla composizione con il suo nome di battesimo. Nel 1935 viene scelto dagli autori Libero Bovio e Nicola Valente per interpretare la canzone Fantasia. Nello stesso anno inizia la collaborazione come interprete di macchiette del binomio Pisano-Cioffi. Durante la carriera incide con la Voce del Padrone, la Columbia e la Fonit. Nel 1940, a 48 anni, si ritira dalle scene. Vi ritorna brevemente negli anni 50, quando, su richiesta del giornalista Giovanni Sarno, partecipa all'antologia della canzone napoletana. Mario Pasqualillo muore a Napoli il 3 febbraio del 1973. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Il dottore di Mattia non sbagliava malattia, a quest'ora la signora che ora è mia sarebbe ancora la moglie di Mattia. Pigliava 2 piccioni ad una fava, li serviva e a me non m'inguaiava. A me mi piace l'annata, Mattia non ne beveva. Io tengo qualche vizio, Mattia non lo teneva. L'ombra della buon'anima, io non lo so perché. Esce dal purgatorio e mi chiamano a me. Qualche onesta economia per la nicchia di Mattia se n'è andata sperperata o sorteria e tengo spratto un gol la casa mia. Sol mi conforta pure mi sa via, o sempre meglio è del povero Mattia. Quando la bella vedova la sera vuoi abbracciare,
a mie teschiere l'angela, lo vedo presentare l'ombra della buon'anima, scocca insieme a me, per cui nel dolce talamo non si ma due, ma tre. La famiglia di Mattia, 3 sorelle ed una zia, sono in tutto sempre a lutto, a morta mia. Quando mi vedo un gol di allegria. Mattia quello era un uomo, tagliardo e tosta, e non ci cagnimmo, tutti morti nostra. Mi sento male al fegato, mi tremano le ginocchia, e già sono il giallognolo, in dentro i palle e l'occhio, l'ombra della buon'anima, lo vedrà certo che sta sconsolata vedova, a terra pure a me.